. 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 E' un castello o un porcile? Una stalla, un po' laio? E' un po' di tutto. Sti poveracci senza detto, si sono truffolati dalle cantine e si sono installati qua. Monsignoria ci scuserà per l'ingombro delle bestie e delle masserizie. Ma ci sono tanti briganti e ladri in giro per il mondo. Tu parli molto troppo per i miei gusti. Fai cacciare via li poveracci. Ma che n'una bestia, aut volatile, bipede, aut quadrupede etiam, sia peloso sia plumatus, potes sortire dello maniero. Se vossignoria permette, noi come facemus a portare broda maialis e te fienum pecoris e te asinis? Villar, tu parli latino. Vossignoria, con la fame che c'avemo, avemo imparato a masticare un po' di tutto, pure erlettina. Ti farò masticare la lingua se continui a parlare a sto modo. Vossignoria, l'abate Caudenzio vi aspetta nella cattedrale per la consegna della chiave. La chiave di che? Della città di Parsanna. Ma io so già entrato, non mi serve niente una chiave. La chiave è soltanto simbolo di possessione. La possessione non aveva il fondamento senza l'investitura della Santa Romana Ecclesia. Ma guarda sti preti, si impicciano proprio di tutto. E' antica forza sta chiesa, eh? E questa sarebbe la cattedrale. E' l'unica chiesa della capitale, quindi ha diritto di essere chiamata cattedrale. E Parsanna sarebbe la capitale, pensa un po'. E' benedico facile, domini, no, da sempre a poter vivere il mondo. Allora, non ci Heto, ma ci rispetto a tutti gli acosi. Che convertite me. Gli stagne parlano al passante l'upe di rupet, potesse da guarore, per le facetere sane l'upe di Catarina e mole. Guardate, mu so, permissaricordi, tu, etete, amma, amma. E' quanto dei genti Silestri, Deius, è coro. Deus autem, Deus e l'ince, roviam. D'acqua, esanti, un simulacra. Dopo che avrete preso la chiave, dovrete andare a baciare lo piede dello Santo Flaviano. E chiede? Lo santo protettore della città è segno di deduzione e norma liturgica. Eh, non basta che non... Eh, no, devi affricciare. Ego benedico, e te chiave in vobis donen, amen. Oremos, siete plavianis, ovetitari, e petrici, e paurite, vedrà ripicato... Dove sta sto santo? Eccidio, il padre perfetto, e lo amico che non è... Santo Flaviano, che te possino? Ammazza i piedi caldi che c'hai! Oh, sei stato tu. Agnos dei quitolli, speccata muni. Misere, Renobis. Agnos dei quitolli, speccata muni. Misere, Renobis. Ehi, che volete da me? Voglio vedete ballà. Per la gioia adesso è finalmente arrivata a prendere possessione dell'opeudo. Vossignoria, vossignoria, vi garantisco che io non sape ballà. E io invece so sicuro che tu sape ballà. Vossino ciecamme che non sape ballà. E io ti garantisco che tu sape ballà. Mi scuso tanto, ma io non sape ballà. Tu te sottovaluti, sei troppo modesto. Chissà perché me vuoi vedere ballà? Boh. Frighe, frighe. Potete andare. Ma io non sape ballà. Oh. Spogliategli i piedi. E se ce li ha i zozzi, te li faccio taglià. Oh, signoria, pure con i piedi nudi io non sape ballà. Sape, sape. Prego. Andiamo. Su. Se non avessi le labbra screvolate, non riterete più. Hai visto che tu sape ballà, bravo. So felice di venire te contento. Vedi, non hai fatto fatto le labbra come tu salsicce. Io te lo devo far tagliare la testa. E invece me contento di far te ballà. Perché me sei simpatico. Io, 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 Io. Io, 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 Io.